No, va giù, eh. Chissà se è quello ferito. È quello ferito. Merda, mi hanno trovato subito il coso. Mamma mia! Mamma mia, ma chi sono? Caputana! Ma questo è il colpo. Questa era bella. Incrudelito! Anz! Anz! Ma quello era un bel colpo, eh. Sinceramente. Capito Challenge, io me ne vado. Non mi ne freggin' cazzo, io me ne vado. Hm.